Berlusconi è legato a Bari, Bari è legato a Berlusconi, e noi come gruppi consigliari di Forza Italia abbiamo ritenuto come primo atto amministrativo di riconoscere a quest'uomo un momento di memoria. Una strada del capoluogo intitolata Silvio Berlusconi, meglio se del primo municipio, quello centrale, oppure scegliendo l'ex novo nel territorio comunale, è il senso di una mozione presentata dagli azzurri a Palazzo di Città e pronta ad essere condivisa dal resto dell'opposizione. D'altro canto spiegano, oltre al curriculum di imprenditore, politico, parlamentare e presidente del Consiglio, a favore dell'iniziativa ci sarebbe anche il rapporto del leader forzista con la città, le inaugurazioni della Fiera del Levante, ma anche i funerali di Pinuccio Tatarella nel 99 e il bagno di folla del 2013, prima delle politiche, lo stesso dello striscione per accoglierlo esposto da Michele Emiliano sulla facciata del comune. Il sindaco può intraprendere questo percorso che passa attraverso un nulla osta da parte della prefettura, perché le strade vanno dedicate decorsi 10 anni della morte e non sono decorsi 10 anni della morte. Abbiamo chiesto che venga o ridenominata una strada del primo municipio, significativa perché è il centro della città, piuttosto che una nuova strada significativa che verrà costruita prossimamente. Però quello che noi dobbiamo fare è non dimenticare che Silvio Berlusconi ha dato a questo paese tanto, a questa città ha avuto un legame particolare, e questa città dovrebbe ricordarlo con un gesto che è soltanto simbolico. Dedicare una strada a una persona ovviamente significa soltanto avere memoria di quella persona.